Ciao a tutti sono BlackDragon ed eccoci qui su SwingShot E se volete che compro su SwingShot scrivetemelo nei commenti E saluto Daniele una mia compagnia di scuola che vuole essere salutata Poi saluto Gabriele che è un mio ex compagno di scuola però è un mio amico E lo faccio vedere a casa mia Poi saluto Alessandro Tripodo che è anche lui un mio amico Ok ho finito con i saluti Ora andiamo avanti nel gioco E ora faccio un trucco che ho imparato da solo Ecco la tecnica del rompiroccia con il miele No sto svegliando Va por mai Babbo salti il turno No sto svegliando Che brutta fine No sto svegliando Oh mai E' difficile sto boss No sto svegliando Mamma io non riesco a colpire Mamma io non riesco a colpire Mamma io non riesco a colpire Ora mi prometto che starò più attento Mamma io non riesco a colpire Mamma io non riesco a colpire Ho colpito la corda, un'altra corda è mamma mia. Guardi è scappato la corda. Oh, finalmente. Ok, l'ho preso. Epic combo. Un'altra corda, un'altra corda. Un'altra corda, un'altra corda. Una corda, un'altra corda, un'altra corda, un'altra corda. Io ho bruciati. Ora bruciano me, si sto predicando i maledetti. Così t'impari ors. Preso. Colpito e affondato. Ora vi ammazzo subito, ora vi ammazzo, è giunta la vostra fine. Ok, lanciò del miele della morte. Grazie. Niente, è impossibile. Ho il momento per colpirlo, sì. Ce la faccio, sì. Ora lo colpisco un'altra volta ed è morto. Ce l'ho quasi. Hai fatti prendere? Sì. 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 Triple combo. No! Come ho fatto? Ora voi me lo dovete spiegare. Sì, perfetto. Sono troppo pro oggi. Giornata pro, anche se qua reggi il tempo è un po' brutto. No. Sì. Sì, perfetto. Sì, perfetto. Sì. Sì, perfetto. o bo l'anccio la piaccia Avete visto? Quelli erano gli scudi e questo è il congelamento Che c***o Mannaglia, prendo di tutto tra delle corde Ma ora come faccio, maledetto Non farmi niente, maledetto Come ho fatto Ed eccoci al termine di questo episodio Commentate, iscrivetevi e mettete mi piace E ci vediamo in un prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti